Io amo Staten Island. È un posto pazzesco e la gente lo capirà presto, fidatevi. Se ti piace così tanto, perché non te lo fai tatuare? No, non mi faccio più tatuare da te. Come vuoi. Però mi serve una persona da tatuare, mi serve uno... Dai, Rich, te lo fai fare. Non guardarmi nemmeno. Perché? Perché non sei affidabile. Guarda questo Obama. Ho fatto male gli occhi. Non è lui. E mi crea problemi. Non ho più amici neri ormai. E neanche posso più andare dal barbiere. Mi hai fatto un Obama strambo e non c'è niente di peggio. Lo vuoi tu, Igor? Ti va un bel dragone? Le adoro i tuoi tatuaggi. Mio fratello? È la copia sputata. Sì, è tra i migliori. È il mio preferito. No, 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 questo è il mio preferito. Qua è spaccato. Sì, ho lavorato molto sugli occhi. È troppo carino, adoro questo culo. Mi ricorda che ho un umbilico.